La prima, la prima, la prima, la prima Chi ci fanno? E qui ci fanno sopra i guerre Qui ci fanno i piatti E qui ci mette Bene, ragazzi Il po' è pulito? No, tutti i bottelli Quindi, la prima e la prima E qui ci metto Un po' è che tu c'è la cosa E qua E questo Ma un piacere non scriveva mica Ah, bello! No